com'è che lavori? è per fare il tuo stile no? allora raga dove che siamo? ma dove siamo? e le ore ore che ore sono? 12 44 e allora le ore 12 44 allora lui che mangi? pizzeria perché mangi in pizzeria il riso? pizzeria si mangia pizza cazzo? in pizzeria dico si mangia pizza no non cibo sai chi mangia Giulia? casinista hai fatto morse sul mio cibo? no io ho mangiato il mio pane vedi ci sono solo le bricce cosa è? banana? ma che banana sarà verdura? com'è? buono? serio? serio? buon appetito eh oh ma quando sei andata al mare non cercavi conchiglie eccole qua ehi ladro guarda che conchiglie cos'è che dici di chi è sta salata? due due no? come due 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 e basta un lavoro più niente? no arriva un'ora dove chi arriva? non l'hai mai mangiato su serio? non l'hai mai mangiato? non l'hai mai mangiato? Melone con cosa crudo Che dol Allora dove sei? Venezia Siamo già entrati in Venezia Andiamo in acqua dai Quindi qua si vedrà Guarda che bella L'isola Controllo elettorico dove c'è camera Una, due, tre Dov'è che vi vede le cazze? La camera è qua Qua scusa, non c'è due Eh non lo so quanto è questo Ma si è che hanno fatto tre cazze Andiamo con bacchetta La bacchetta Sono le tre quasi Tre Sì tre Due cinquantatré Beh manca sette minuti alle tre Sì anche ora che ti avrete più che arriviamo Per le tre ho detto che siamo qua Ci eravate un po' prima Bello siamo proprio in Venezia Sì Venezia Potrai vedere la tua faccia Non vedi il sette Venezia Ehm Non sto capendo un cazzo Dove cazzo stiamo andando? Bello Venezia quasi bello solo Grafica Dai stanza Dai Dai raga Ci vediamo dopo Quando cerchiamo il parcheggio Troviamo il parcheggio e tutto Ci vediamo dopo E magari prendiamo la bacchetta Voglio anche io con la bacchetta Allora raga Allora Siamo in Venezia Però Il parcheggio Non si sa come parcheggiare È solo un'ora Questa è lamentarti Tu Perché ci sono lo massimo muro Che cazzo è Io voglio quella barchetta Ti vanno a lasciare Mettere Gratis Nel bambino Inizio Contenta Hai visto Venezia Adesso puoi andare Vai E tu vuoi scendere C'è lo scheletro Da panchina Non posso sticciare Asco Ciao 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 Grazie a tutti. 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 Ciao. Buongiorno. E niente, non ci vediamo domani. Un vlog al mare a... Ciao.